Che scrivono al presidente Mattarella in questi giorni di ansia e preoccupazione. Tra i messaggi, quello video di un partigiano di 88 anni che ha ricevuto una telefonata dal capo dello Stato, Nadia Zikowski. È un flusso continuo anche in queste ore quello dei messaggi mail che arrivano alla casella postale del Quirinale, migliaia di appelli, richieste di intervento o di aiuto davanti alle incertezze che il virus ha innestato nel tessuto sociale, rendendo la Presidenza della Repubblica più che mai punto di riferimento istituzionale. Scrivono medici e infermieri in prima linea, ma anche liberi professionisti e piccoli imprenditori, cittadini alle prese con le norme di contenimento. 5.000 messaggi solo nell'ultimo mese, impossibile rispondere a tutti in tempi ragionevoli. È un periodo travagliato, ma insieme lo supereremo, scrive il capo dello Stato in un avviso che compare sul sito della Presidenza, un momento difficile della storia repubblicana. C'è un videomessaggio però al quale risponde personalmente e anche simbolicamente, è quello di un partigiano calabrese. Voglio inviare un messaggio di onore al Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella. 98 anni, nome di battaglia Malerba, il ringraziamento e la vicinanza del capo dello Stato sembra avere un valore collettivo. E grazie per quello che ha fatto al momento della Resistenza. Per voi meritavo più di quello. Un modo per rispondere a tutti, sindaci, amministratori pubblici, operatori sanitari, ricordando i valori comuni della solidarietà e della coesione nazionale. E resta critica la situazione in Lombardia, in particolare